Arianna con la sua quarta edizione Illuminiamo Salerno, appuntamento ideato da Pippo Pelo, conduttore di Radio Kiss Kiss, che nasce con lo scopo di dare luce alla città che più di ogni altra è diventata popolare in Italia e nel mondo per essere nel periodo natalizio il luogo delle luci d'artista. Grande protagonista di quest'anno, come degli anni precedenti, è stato il coro pop di Salerno del maestro Ciro Caravano, noto al pubblico per essere uno dei cantanti del gruppo vocale Neri per Caso. Il coro pop ha eseguito, sui ballatoi di Via Velia, una serie dei più famosi brani pop, tra cui anche la famosa canzone di Vasco Rossi, Alba Chiara. Il cantante emiliano, che ha decisamente apprezzato l'omaggio fattogli dal coro salernitano, ha anche condiviso l'esibizione sul suo profilo Instagram. Mi piace l'idea della tradizione, quella che stai dicendo, perché è quello che in realtà io vorrei. Siamo stati un po' sfortunati i primi anni, tanta pioggia, per cui la gente, diciamo, un po' scappava. Stasera invece c'è tantissima gente, il coro pop di Ciro Caravano è meraviglioso, è stupendo. Poi l'idea che mi è venuta 4 anni fa di farli cantare su questo palazzo, devo dire che ci ha premiati, funziona, piace tantissimo, ce la stanno anche copiando. E quindi sì, facciamo che il concerto del coro pop diventi tradizione qualche giorno prima del Natale, ogni anno in questa città meravigliosa che è appunto la nostra città di Salerno. Illuminiamo Salerno era nato come un grido di speranza, no? Diamo luce alla speranza, ed è il titolo. Pensando che passato il Covid, insomma, vivessimo in un mondo migliore, ma in realtà il mondo non è migliorato, perché per l'amore abbiamo un po' di problemi e sappiamo perché, per la guerra e la pace abbiamo tanti problemi e sappiamo perché, per cui questa volta la speranza è di amore e di pace, ma nel vero senso della parola. E queste canzoni, questo Natale serve per gridare un po' di cuore a tutti, ammesso che insomma dentro di noi si trovi ancora un po' di spazio, proprio per il cuore, che sembra una cosa così banalissima, però non lo è mai.